Ben ritrovate ad una nuova edizione del TG Flash di New Sicilia. Un grave incidente stradale si è verificato in queste ore poco prima dello svincolo di via Oreto a Palermo. A entrare in collisione sarebbero state due auto, una delle quali si è ribaltata. Sembra che il bilancio sia di diversi feriti, ma non si conoscono ancora le loro condizioni. Inevitabili le ripercussioni sul traffico, che è andato totalmente in tilt. L'autostrada è stata temporaneamente chiusa dallo svincolo di Villa Abate in direzione Palermo. Sul posto si sono recate diverse ambulanze. E rimaniamo a Palermo, dove nelle scorse ore è morto Francesco Del Cuore, 37enne del luogo. Il decesso è avvenuto mentre stava giocando con i suoi amici a calcetto in un campetto privato. Francesco era un artista, pittore, scultore e disegnatore. La morte sarebbe sopraggiunta per un malore improvviso. Sul luogo sono intervenuti i soccorsi del 118 che hanno provato la manovra del massaggio cardiaco senza però alcun risultato. La comunità palermitana è rimasta profondamente scossa anche dal caso di ipotermia su una bambina durante l'orario scolastico che si è verificato nei giorni scorsi. A esprimersi sull'accaduto è stata Giovanna Perricone, garante dell'infanzia e dell'adolescenza del comune di Palermo. Come autorità garante dei diritti dell'infanzia e dell'adolescenza, spiega la donna, auspico che da questo momento le scuole si facciano velocemente e creativamente promotrici di un'efficace esecutività nella gestione dei fondi attribuiti. Stromboli ha ricevuto il €1.000.000 stanziato dal governo ed oggetto di apposita ordinanza emessa dal capo dipartimento della protezione civile Fabrizio Curcio per fare fronte ai primi interventi susseguenti all'alluvione del 12 agosto scorso. Nei prossimi giorni procederemo alla liquidazione delle imprese che sono intervenute per fronteggiare l'emergenza e fornire servizi ai soccorritori. Sono le parole del sindaco e commissario delegato per l'emergenza alluvionale a Stromboli, Riccardo Gullo. Il sindaco è sull'isola assieme al responsabile della protezione civile comunale Domenico Russo per una serie di sopralluoghi e per fare il punto sugli interventi in corso. Questa era l'ultima notizia. Il TG Flash ritorna alle 20 con nuovi aggiornamenti. A più tardi.